Ciao ragazzi, bentornati su Build. Oggi andiamo avanti col proseguimento del plastico modulare statico, quello che ovviamente, come dico sempre in tutti i miei video, non rispetta le normative NEM, FINF eccetera eccetera, ma è semplicemente fatto a moduli per poter essere consegnato a distanza. Sono dei moduli che avevamo già visto nei video precedenti. Se non li avete ancora visti trovate il link in descrizione, come in descrizione trovate tutte le attrezzature che uso in questo canale e il link di Amazon per potermi supportare. Acquistando attraverso il link di Amazon non fate altro che supportare questo canale senza spendere nulla. Quindi ragazzi, cominciamo subito a vedere quello che stavamo facendo l'altra volta. Eravamo nella zona del modulo della stazione, vediamo che cosa sta succedendo. Let's go! Noi eravamo rimasti qui, raga. Avevamo messo questo tronco, ok? Questo era stato già incollato, qua avevamo fatto il foro per mettergli il motore sotto plancia che metteremo successivamente e ora incolliamo questa parte. Oggi ho intenzione di fare grandi cose ragazzi, voglio andare avanti, portarmi di qua e ho appoggiato già il pannello qui che tra poco tagliamo perché ovviamente non è su misura. Quindi lo taglieremo tra poco, ma prima facciamo questo, così nel frattempo che si incolla questo, tagliamo questa parte del modulo e proseguiamo finalmente anche di qua. Per essere chiari, noi siamo in questo punto del plastico, stiamo facendo questa parte qui, quella bianca che vedete, e andremo poi dentro questo modulo qui, quindi tra poco entreremo qua dentro finalmente. Allora, un po' di pulizia ragazzi, vi ricordo sempre di cercare di mantenere un po' di ordine, soprattutto nella zona dove lavoriamo, e pulizia, cosa che io infatti non faccio, cioè io nel mio disordine ho il mio ordine, quindi vabbè, è un mondo tutto mio, però almeno quello che posso pulire lo pulisco in modo da avere un lavoro più pulito. Ora mettiamo la colla qua sotto ragazzi, a questo punto qui. Mettiamo i giunti metallici e andiamo a incollare. Diamo armonia alle traversine e cerchiamo di togliere quelle che non ci servono per il momento. Togliamo queste tre, usiamo le puntine per bloccare nei punti. Attacchiamo lo scambio, metteremo la colla solo qui perché questo scambio qui il foro è stato già fatto, quindi il problema non c'è. Dopo metteremo il motorino da sotto e quindi mettiamo anche la colla. Prendo un altro flessibile nuovo e comincio a prepararmi anche questa zona qua. Dobbiamo farlo su misura ragazzi, quindi per farlo su misura mettiamo i giunti. A questo punto qua possiamo bloccare, vedete ragazzi, lo blocco per tagliarlo su misura. Vi faccio vedere un'altra tecnica utile che è quella di utilizzare, bloccando, tenendo fermo il nostro flessibile, gli mettiamo un bitone proprio nella zona dove dobbiamo collegare e ci tiene fermo, visto che lavoro da solo, senza dare troppa pressione. Ci deve fare solo deve simulare il fatto che qualcuno ci tenga fermo questa cosa. A questo punto qui possiamo bloccare con una puntina per tenere fermo, ok? Ecco qua, e così abbiamo ottenuto l'R9 un po' più realistico di quelli messi in commercio dalla Pico. E ora facciamo il taglio. Eliminiamo le due traversine, ricorda che poi le traversine poi le metteremo successivamente. Andiamo a accertarci che il taglio è stato fatto perfetto, ed è perfettissimo, e mettiamo due giunti qui e la colla qui. Introduciamo il flessibile, vedete che bello lavorare col flessibile, perché appunto è flessibile, lo potete muovere come volete in fase anche di manutenzione, quando magari
dovesse succedere che un giorno c'è qualche binario da sostituire, col flessibile viene meglio fare la riparazione. Rimettiamo le puntine a più non posso. Ok ragazzi, questi spazi vuoti che vedete poi andremo a rimettere le traversine, ma lo faremo in un secondo momento, come vi ho già fatto vedere in altri video. E ora ragazzi possiamo proseguire da questa parte a finire questo modulo. Abbiamo altri 2 pezzetti da fare ragazzi e poi si entra finalmente in quel modulo. Questa parte qua sopra, la parte alta di qui, la faremo dopo. Voglio finire prima questa bassa perché questa andrà sopra questa da quest'altra parte. Non so se mi sono spiegato bene, cioè questa parte bassa ovviamente andrà sotto le gallerie di questo circuito che viaggia a un piano superiore, quindi è ovvio che faccio prima quello basso per poi costruire tutte le gallerie, ponti eccetera eccetera e poi cominciare con questo. Ok ragazzi, siamo arrivati qui, dobbiamo fare questo pezzetto qui, è semplicissimo qua raga, vedete? Possiamo tranquillamente introdurlo e passare direttamente poi al taglio perché è su misura, ok? Sempre di pulire il fungo in testata. È utile fare sta cosa perché vi aiuta all'invito dell'aggancio dentro il giunto metallico. Questo è fatto ragazzi, proviamolo, è a posto. Su misura gli mettiamo la colla. Ecco qua, ci aiutiamo con una puntina, una qui e una alla fine. Anche qui ragazzi, stesso lavoro, lo facciamo su misura, teniamo fermo e non ci resta che tagliare. Allora, qua togliamo 2 traversine e andiamo a innesto. Anzi, mettiamo prima la colla, appoggiamo e portiamo dentro allo scambio. Ok raga, siamo perfetti come potete vedere. Mi state chiedendo dove metto le traversine che stacco? Le metto da parte perché serviranno poi per introdurle all'interno dei punti mancanti. Le metto via e poi c'è un carro addetto ragazzi, eccolo qua in arrivo. C'è un carro in arrivo sul primo binario, eccolo qua dentro. Io metto tutte le traversine che metto da parte, serviranno poi per andare a coprire tutti i posti dove servirà prima di fare la massicciata. Quindi ora tu puoi tornare al tuo posto. Grazie. Il transito è avvenuto con successo, anche da questa parte a quanto pare tutto scorre una meraviglia. Molto bene ragazzi, è arrivato il momento di mettere l'altro modulo. Ecco raga, pronto il pannello, l'ho già delimitato prima, ok, ho fatto la linea, questa sarà la nostra linea di taglio e sarà la misura esatta per andare a coprire questo modulo, che è esattamente il modulo C, quindi questo è il B e dove siamo appoggiati a fare il taglio è il modulo A. Ora faremo il modulo C. Nel frattempo raga mi sono fatto una dima, vedete, ho messo questa barra di legno con 2 viti, l'ho fissata, una dima larga quanto il taglio, ok, così appoggio il mio secchietto alternativo e cerco di tagliare il più dritto possibile. Diamo un colpo di lima. Dovrebbe essere a posto raga, proviamo a vedere. Proviamo a vedere. Ok raga, è a posto, possiamo bloccarlo anche questo qui. Cominciamo a mettere un po' di viti. Raga, fatto. Adesso quasi quasi mi metto anche quello a fianco. E questo è l'ultimo pezzo. Mettiamo questo qui. Non è proprio su misura perché qua esce un pochino, ma siccome è il primo modulo, chi se ne, va benissimo così. Anzi, è ancora più elegante da vedere.
Blocchiamo anche questo, raga, e poi ci mancherebbero questi due pezzettini qui che facciamo dopo. Magari urgentemente faccio questo così posso cominciare a mettere giù i binari anche qua. Ok raga, per oggi vi fermo qui, c'è da fare ancora un po' di tagli, ma proseguiamo nel prossimo video, faremo i tagli di questi due pezzetti e poi finalmente entriamo qua dentro con i binari della linea bassa, quindi quella che viaggia al primo livello. Al prossimo video ragazzi, ciao!